che fatica sprecata che la tua diceva il fiume a un salice piangente che se piagneva l'animaccia sua perché te struggi a ricorda un passato se tutto quel che fu non è più niente perfino li rimpianti più sinceri finisce che te sciupino il cervello per quello che desideri e che speri più che le cose che sono state ieri pensa a domani e cerca che sia bello per salice fiottò per parte mia non c'ho più desideri né speranze io so l'ombrello delle rimembranze sotto una pioggia de malinconia e rassegnato aspetto un alluvione che in un tramonto me se porti via con tutti gli ricordi a pennolone